Cocoro, gli amici del cuore Oggi il colore dei nuovi Cocoro Baby lo decidi tu! Cercali tutti! Coi pennarelli li colori, poi li lavi e puoi colorarli di nuovo! Così il gioco non finisce mai! Hanno tutti i pennarelli magici, il biberon e un tenero cuoricino che brilla! In edicola!